Fede, come stai? Che cosa stai facendo? Sto facendo un video No, io vengo male i miei video, vengo male di più nelle foto, anzi dai, i video ci sono Ciao, Fede Dai, Sombri, occhio a non farti bagnare il naso dei pipì Sombra l'ha già fatto mille volte Non dire no, sombrero Oh, yeah Sombra, controlla la zona Sombra, controlla la zona Sombra, controlla la zona Sombra, controlla la zona Sombra, controlla la zona